Gestivano lo spaccio di droga sulla piazza di Caorle. Dopo un'indagine durata alcuni mesi, i carabinieri hanno arrestato 4 minorenni tra i 13 e i 17 anni. I 4, provenienti da buona famiglia, sono stati collocati in una comunità a disposizione dei magistrati. L'operazione, eseguita nelle province di Venezia e Bolzano dopo l'indagine avviata a novembre, ha visto impegnati i militari di Portogruaro insieme ai colleghi di Bolzano, su richiesta della Procura dei minori di Trieste. Sono state eseguite anche 8 perquisizioni domiciliari a carico di altrettanti minorenni. Un arresto e 3 perquisizioni sono avvenuti a Bolzano, dove risiedevano con la famiglia, mentre gli altri 3 in provincia di Venezia. I ragazzi si ritrovavano d'estate o nel periodo invernale, dove la famiglia possedeva la casa vacanze, e avevano istituito una vera e propria associazione per delinquere finalizzata allo spaccio, soprattutto marijuana e hashish. Ricevevano le ordinazioni tramite social e poi si accordavano per la vendita. In 3 sono accusati di associazione a delinquere finalizzata allo spaccio, il quarto solo di detenzione ai fini di spaccio. Ma non è tutto. Alcuni dovranno anche rispondere di detenzione e divulgazione di materiale pedopornografico trovato nei loro cellulari. Secondo i carabinieri, però, si tratterebbe di materiale non realizzato dai ragazzi, ma a larga diffusione nei social e, secondo un primo riscontro, non sinonimo di una devianza, ma piuttosto frutto di una gravissima leggerezza commessa senza rendersene conto. Sul caso è intervenuto anche il questore di Venezia. Quando non si guida una macchina per tanto tempo bisogna stare attenti che nella ripartenza non ci viene voglia di correre a 200 all'ora. Credo che anche su questo dobbiamo essere tutti allineati a essere solidali.